facilitare e trovare dei percorsi mirati per il collocamento di persone con disabilità è una priorità per la Regione del Veneto, perché contribuisce a creare quella forma di anche autodeterminazione di queste persone. Sono molte le risorse che abbiamo investito, 9 milioni ad esempio per gli incentivi per le assunzioni, 2 milioni e mezzo per i voucher per il lavoro, che sommate alle altre risorse ammontano a circa 14 milioni di euro. Saremo chiamati a costruire un progetto di vita sulla persona, cercando di mettere insieme tutte le varie questioni, quindi sicuramente la parte sanitaria, la parte sociale, la parte sociosanitaria, ma anche la parte lavorativa, abitativa, la parte legata al mondo ricreativo, culturale e sportivo, e sappiamo quanto il lavoro in tutto questo diventi fondamentale. In questi anni stiamo facendo moltissime iniziative anche grazie alle risorse del Fondo Sociale Europeo Plus, la programmazione 2021-2027, con risorse in aumento. Abbiamo oltre 280 milioni di euro a disposizione per questi anni, quindi facciamo interventi che mirano a accompagnare in misura maggiore e con interventi ancora più personalizzati le persone svantaggiate, persone disabili o persone comunque che hanno delle difficoltà per l'inserimento lavorativo. Sono 34.000 le assunzioni complessive di persone con disabilità e sono 24.000 invece le persone che sono in questo momento in disoccupazione. L'aspetto positivo è che ci sono a disposizione almeno 10.000 posti di lavoro che in questo momento sono rilevati dai nostri uffici proprio per gli obblighi di assunzione, e di questi 10.000 già 6.000 sono in qualche modo contrattualizzati attraverso gli accordi che i centri per l'impiego fanno con le imprese. Ogni anno la Regione approva un programma annuale che si articola in 5 linee e sostanzialmente copriamo tutto lo spettro delle azioni che sono utili per l'inserimento lavorativo delle persone con disabilità.